Via! Via! Ohhhhhhhhhhhhhhhhhhhhhhhhhh! E' qua! Ce l'abbiamo! Però basta che viene! C'è che la cosa sai che ci mette sempre un quarto d'ora a scendere, no? Capito perché? Sì! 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 Ebedevi! Raffa! Raffa! La maggietta, Raffa! Brian, la maggietta, Brian! Da... drin... Dai la maggietta, Brian! Dai la maggietta, Raffa! ... çık incubatoria, bro!